L'ambiente rupestre, cominciamo con una favola Gli asana e gli leioni Nasano in Acrapa, nel bigliorno, proprio a colparti e qui c'è attorno Roppa tanta, si rincontrano, erano con bar e si salutano Resta l'acrapa, che fine si è fatta, si è rimandata frastiera in questa fratta Ma zitta, mi stavo a fare una camminata, mi tengessi col cica allontanata Mi sono ritrovato una leona annanza che mi guardava come al pranzo Mi sono fatto coraggio e sono detto Mi ho, prima che fosse quello che vuoi La leona, a vera che non mi era scomposta Ci è rimasto a pensare, come mi ha risposto Io sono gli leoni, questo si sa Mi ha fame e mi voglio mangiare Che io sono forte e mi mangio tutto quanto Questa propotenza mi è fatta importante Non si trova uno più forte da me Perché questo mi ha messo il nome Re Roppa è fatta, mi ha rugliato la guerra Mi ha sbucito tra te che nella terra Quando mi ha fatto la cica che ti ha fatto Una cica alla pelle prova a salvare Mi sono detto E io, tu non riporti Io qui ci sono, sono io Il più forte Sono tanto forte Se non ci volessi creare Che mesci la foglia sotto le pietre Ora te lo faccio vedere come si fa Perché ogni volta Mi era parlato Rit è fatto Sono ammirato una preta c'è sorrata una cauce con la samba rapida. Teneva la ferra che c'era rimasta fuoco, ma ci è uscito lo stesso con la nuova fuoco. Gli alione, come ho visto la scendilla, tutto sbautito e non arrivava a capirla. Gli alione ha detto, per fare buono che esso voglio, non avere potere e troppa forza ci fa. Gli alione ha detto, se lo sei fatta tu, pure io lo faccio.